No, via, basta, adesso dai Eppure sento una fortissima voglia di mollare Sono stanco Quest'anno è stato molto duro È stato un continuo saliscendi E sinceramente non ho più voglia di lottare Non ho più voglia, soprattutto, di confrontarmi Contro uno mio che non riesco a guardare negli occhi Negli occhi vedo soltanto la gente Stanca, come me, se non di più Questa pandemia ha minato tutte le mie certezze Ho paura adesso Ho paura che tutto quello che ho costruito Possa crollare in un secondo Ho paura per la mia famiglia e per i miei amici Dio quanto mi manca i miei amici Il problema più grande, però, è che non riesco A vedere un futuro davanti a me E tutto quello che prima mi emozionava Adesso non mi suscita niente Aspetta però Forse non è detta l'ultima parola Allora dai Dammi a te un motivo per non mollare, forza Dici a me, Pedro? Sì, di a te Cosa vuoi che ti dico? Sono rimasto 40 anni intrappolato in questo blocco di marmo Nessuno riusciva a liberarmi Poi arrivò Buonarroti E non fece altro che togliere il superfluo Ora tutti mi ammirano Tutti mi rispettano Mi rispettano Grazie a tutti